. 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 Nel, doi va, brzo. Nel, Nel. Lina! Salvo MAMARA, AYDE DOGZI! DONA! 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 HAYDE DOGZI! DONA! AYDE DOGZI! BEBE! AYDE DOGZI! AYDE! Voi vieni in la terra Sch hoglio su? Sì! E' dove vieni? Go deve, donna. Vieni, vieni! C'è dove vieni! Vieni, vieni in la terra Sì! In là dove vieni, dove vieni! Ciao, Neu. Ciao, Moisa.